Dai dai che è partito, fai qua la mano, saluti dal centro del mondo o qua, anche se siamo in periferia Sì, che siamo a Pesaro, dove ci imbarquiamo? E niente, con una bella bottiglia di barbina, non è che imbarcata Allora dove andiamo Cassone, dai spiega ai nostri amici No, sono stanco, rimango sentito qua, grazie, tu se vuoi Tira anche te per me Dai, allora io, allora veramente mi hanno dato il, come si chiama, la pubblicità, la pubblicità per fare un viaggio Sì Adesso guardiamo gli sconti, guardiamo tutto, gli incontri, gli sconti Fidatevi Dopo decidiamo, fidatevi Oh non mi ricordo manco qual è l'agenzia L'agenzia Però dove siamo, dove siamo, siamo all'iperrossini di Pesaro All'iperrossini di Pesaro Noi ci siamo già infasticcati stamattina Io mezza infasticca, tu Quanti ne hai presi stamattina? Non le posso contare Non si contano Non si contano Quindi tranquilli che qua siamo guardati a vista e non faremo gesti Abbiamo anche i bodyguard, è vero? Guardi i bodyguard che sono là Sì, sì Ci sono quelli della sicurezza col body che ci guardano Ehi guarda, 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 è giusto Quando vi diamo un bacio, diamo un bacio negli occhi, negli occhi vi diamo un bacio Scusa, ma persino stai registrando Che cazzo so, lo sto registrando? No, è mica poi mandarlo a tutti Ma dipende, io il bacio posso dare Dipende, ma che dipende Dipende chi è Dipende chi è Se è alto, muscoloso o lardoso Non va bene Lo finisco nella nuca Invece è una donna ovviamente, non lo so, sulle mani Sulle mani? Eh certo Io negli occhi vi do macio, negli occhi Perché, come mi hai detto prima, poi piango, lacrimano Perché quindi certo, se lacrimano, dici, ma stanno lacrimando, per forza, sono lacrime che mi appartengono Cioè, hai capito l'amico? Hai tagliato sto punto, tra un po' il bodyguard ci prendono e ci buttano fuori Ci mandano a fanculo O ci guardano fuori Fuori guard Fuori guard, outside guard Dunque ragazzi, ma ho avuto un'adretta dall'amica Francesca che qua è gelato, è ottimo, perciò Tutti all'iperossini, che tra un po' inizia la sfilata Per wedding, wedding, wedding Oh, ci sposiamo? No, te sei sposato No, io ho già dato, due volte, per carità